Andrea Campurra, presidente del distretto Sardegna Bio, promuove lo sviluppo delle produzioni biologiche regionali e il dialogo tra imprese, istituzioni e consumatori per una crescita sostenibile del settore. Buonasera Andrea, cosa ci dici? Cosa è appena successo? Mi stavi anticipando qualcosa? Beh sì, abbiamo avuto un grandissimo riconoscimento da parte dell'Unione Europea che ci ha selezionato con gli Organic Awards del 2026 tra i 3 finalisti per il prestigiosissimo premio come miglior distretto biologico d'Europa. Siamo in gara rappresentando Sardegna e Italia in competizione con il Portogallo e la Spagna. Speriamo di vincere il 23 settembre, nel caso saremo con la cerimonia di premiazione a Bruxelles. Una grandissima soddisfazione per la Sardegna, per il biologico in Sardegna, che insomma sta diventando veramente una necessità per i consumatori. La Sardegna è tra le prime regioni d'Italia per la produzione in biologico, c'è tanto lavoro da fare, però ecco, questo riconoscimento è particolarmente importante perché premia appunto la Sardegna e l'impegno che stiamo mettendo in questo periodo in cui è veramente difficile, ma la Sardegna appunto sta salendo con le produzioni biologiche. Il mercato sta rispondendo anche bene perché c'è una crescita anche della richiesta. Cosa vi lega ai Sardinia Food Awards? Noi siamo partner, quando Donato, Ala e io ci siamo incontrati c'è stato subito un match importante, abbiamo capito l'importanza del biologico, di premiare anche le aziende biologiche perché non sono più nicchia in questo mercato ma assolutamente in linea con quello che è il mercato convenzionale, anzi oggi quasi tutte le aziende fanno una linea in bio. Noi ti ringraziamo e ti auguriamo una buona serata. Grazie a voi.